...che corre sui suoi davanti, Ruminco Cagliucci, Rosinas, Ricciglie Terzo è partiti. In questo momento è stato di Ravanella Gio che va a lottare con Rinaldi e lo Scalaica, rimane di fuori... Cavallo numero uno, Gusa Guasimo, squalificato all'interno da Raveo, ha sbagliato invece la Gusa Guasimo. E quinto in corda, subito Ricciglie Terzo che... ... che cerca di spostare subito di fuori. Galetto invece al centro del gruppo Rosinas, il lancio in quindice... Cavallo numero nove, Rosinas, squalificato. Roger Lago che per un attimo è arrivato nel mare dritto su Rinaldi che regge il poso della corsa al comando, gruppo che si è abbastanza risultito perché c'è un rallentamento di andatura, 16-7 la frazione, adesso si sta formando una seconda colonna esterna, c'è Giancarlo Muretti con Roger Lago che sta accompagnando al comando a Rinaldi, affidato a Massimo Brossan, dietro il quale c'è Raga nella getto, frazione 16-4, si inizia l'ultimo chilometro con le posizioni che non sono cambiate, risiede di terzo a preso la scia di quello all'allargo. All'interno, dico sempre, c'è Raga nella getto, c'è Rinaldi in seconda posizione, Raga nella getto, 16-3 la frazione, lui che guida le operazioni. Rinaldi, avendo scavalcato Rinaldi alla prima curva, in cui Roger Lago, che adesso ha perso leggermente il contatto con la battistrada, si va al chilometro di gara, paletto in 16-8, dice che è terzo che prova la nuova rinferferuta, all'allungo di Raganella a getto, che reagisce con Alberto Gagni, era puntata a perdere qualche battuta di Rinaldi, rispetto invece da Ressagno nella scia del battistrada, 15-3 la frazione, l'attacco di Risoglio Corfe, una spazio da staccato in sesta posizione Raveo, che deve andare per forza per Varchi, dirittura all'arrivo, il calo di Roger Lago a metà dell'ultima curva, lo scatto di Risoglio, che sta passando, 15 scarsi, molto scarsi, 14-8 in frazione, nel tratto conclusivo, si apre la testrada la corda per Raveo, risoglio il terzo è già in salvo da tempo, Raveo per secondo, Raganella forse salva il terzo, se la spazio...